Dato altalenante dei positivi e stabilizzazione del numero dei ricoveri, fotografia che riassume gli ultimi giorni e che non rende merito ai numeri sulla diffusione del virus ancora importanti. Attualmente nel territorio di competenza dell'ULSS 3 si contano 7.540 persone positive, ben più di quelle individuate nella prima fase pandemica. Di queste 362 sono ricoverate, 41 in terapia intensiva, 9.479 sono le persone in isolamento. Si sono stabilizzati da alcuni giorni perché da ottobre agli inizi di novembre abbiamo avuto via via un aumento di ricoveri. Solamente in questi 3-4 giorni stiamo notando una stabilità nei nuovi ingressi in ospedale. Il tutto rientra in un quadro che da inizio pandemia ha fatto registrare nella provincia di Venezia 19.809 casi. Il dato che salta all'occhio e che fa ben sperare è il progressivo aumento percentuale dei guariti. 20 giorni fa il totale delle persone contagiate e guarite era fermo a 2.811, mentre oggi è arrivato a 6.939 e quindi in 20 giorni, ha continuato il direttore Dal Ben, abbiamo registrato il doppio dei guariti registrati nei primi 8 mesi di pandemia. La situazione delle terapie intensive rispetto alla prima fase è un po' diversa, nel senso che avevamo molto più impegno delle terapie intensive nella prima fase. Noi nel nostro territorio siamo arrivati ad oltre 50 casi presenti nelle terapie intensive come punta massima a metà marzo. Attualmente siamo attorno ai 40 casi, alle 40 presenze nelle terapie intensive, quindi una presenza inferiore. Ma i posti in terapia intensiva attualmente non preoccupano, ha specificato il direttore. 20 sono ancora liberi, possono essere portati a 112 nel caso di necessità. Infine un focus sulla situazione contagi nelle case di riposo, in cui si contano 246 ospiti positivi in strutture e 161 gli operatori. La panoramica dei contagi a scuola, con 110 alunni attualmente positivi a fronte di un totale di 601 contagiati da inizio anno scolastico, dove sono le scuole primarie ad essere state maggiormente interessate.